L'indifferenza è il peso morto della storia, l'indifferenza opera potentemente nella storia, opera passivamente ma opera, è la fatalità, è ciò su cui non si può contare, è ciò che sconvolge i programmi, che rovescia i piani meglio costruiti, è la materia bruta che strozza l'intelligenza. Ciò che succede, il male che si abbatte su tutti, avviene perché la massa degli uomini abdica alla sua volontà, lascia promulgare le leggi che solo la rivolta potrà abrogare, e lascia salire al potere uomini che solo tuoi un annuncimento.